Canti lieti Gioisco nel canto che verso te mi eleva, dolce musica, invadi il mio spirito ridandogli vita, innalzi l'animo verso la tranquillità, nella dolcezza mi culli e lenisci ogni dubbio, anche per voi, questo dono avvolgente che annullerà le paure e sosterrà con vigore il vostro cammino, pervadendolo di pace. Chiedo il dono della gioia di credere, presto ascolterete le dolci nenie, i piacevoli ritornelli e il crescente ritmo che porta beneficio e caldo conforto. Le gradevoli litanie vi raggiungeranno un giorno e vi avvolgeranno potenti.